Sai che ti voglio bene e ci tengo un casino a te. Ti giuro e te lo scrivo, sei dentro al mio cuore. A stasera. Firmato Ale. Questa non è una dichiarazione d'amore di un uomo alla sua donna, ma è addirittura la dichiarazione di consapevolezza di un assassino brutale che ha ucciso l'oggetto del suo desiderio. Sì, l'oggetto, perché l'ha trattata come un oggetto. Una diciannovenne che ospitava in casa in cambio di lavori domestici, soltanto perché lei ha rifiutato le sue avance, le sue richieste assurde. Questa è la storia di Jessica Faoro, Jessica Valentina Faoro, milanese, accoltellata a 20 anni, 85 volte, da Alessandro Garlaschi, un tramviere oggi all'ergastolo, nella sua casa di Milano di via Brioschi, nella notte tra il 6 e il 7 febbraio 2018. Credo che questa storia molti di voi, la ricorderanno, io l'avevo vissuta anche direttamente proprio come coronista. Oggi vogliamo parlarne insieme al papà di Jessica, Stefano Faoro, che già dal primo giorno si è sempre battuto per una giustizia severa nei confronti di Garlaschi e poi di quelli come lui. Intanto, ringrazio la regista Sveva Donorio e ricordo i numeri per intervenire in diretta se volete fare delle domande a Stefano o a me: 0292947222 e WhatsApp 340 670 9659. Benvenuto Stefano, ci senti? Ci vedi? Vedervi no, No, ma ma sentirvi sentire. sì. Vabbè, ti vedi. Ci sono dei problemi su Skype o quello che sia e Ah. non riesco a fare entrambe le cose Va bene. contemporaneamente. Va bene, l'importante è che ti sentiamo, tanto poi ci scorrono delle fotografie in cui ci sei anche tu, quindi poi molti insomma, ti ricorderanno, con affetto ovviamente. Stefano, vorrei che insieme ricordassimo un po', la storia, ma soprattutto Jessica Valentina. Chi era Jessica per te? Beh, E chi è ancora ovviamente. Jessica Valentina è mia figlia e purtroppo la situazione, purtroppo nella storia di Jessica si sono inserite tante componenti che hanno portato a una situazione particolare. Mh. E... Vabbè, insomma, Jessica non viveva, con te, ormai però No, era maggiorenne, insomma. sì, era maggiorenne e quello è giusto. Il discorso che Jessica era in una situazione fragile Sì. già da quando era minorenne. Mh-mh. Purtroppo una situazione in parte colpa mia e in parte colpa della gestione dei servizi sociali. Mh. Adesso Sì, spiego. sì, Praticamente quando è stato scelto di fare il divorzio, sì. io ho attivato delle procedure per chiedere aiuto Sì. allo Stato, ai servizi sociali o quello che sia, perché reputavo la mia ex moglie C'era una situazione alta. conflittuale, possiamo dire così, ecco. La consideravo pericolosa Ah, e ho addirittura. fatto una scelta di Sì, chiedere aiuto, sono sì, intervenuti i servizi sociali. sì. Da quel momento non solo hanno escluso la mia ex moglie, hanno escluso Ma hanno anche escluso me e anche te. preso tutte le decisioni loro. Sì, tra l'altro devo dire che, Stefano, che io mi sono occupata per tanti anni, di questo tema, insomma, dei papà separati e, di quanto fino a un certo punto, adesso forse le cose stanno un po' cambiando, però, fossero davvero un po' l'anello debole poi nelle separazioni conflittuali di un certo tipo. E quello, cioè il punto su cui si batteva sempre era questo fatto, dell'intervento dei tribunali dei minori nelle separazioni e poi dell'intervento a gamba tesa spesso dei servizi sociali che non sempre, diciamo, gestiscono al meglio. Probabilmente la loro gestione è standardizzata, cioè nel senso, c'è questo conflitto allora, C'è allora il minore sì, viene trasferito in una comunità perché così è meglio evitare che sia con uno che sia con l'altro, anche se uno è meglio dell'altro, giusto? esatto. Diciamo che questo era il tema, no, perché io me ne so occupata tanto, ecco, Jessica si è trovata purtroppo a vivere questa situazione suo malgrado. Ha vissuto quindi anni molto difficili come possiamo ben immaginare nelle comunità, anzi forse ha cambiato pure varie comunità, giusto?
Sì, anche perché il fatto i servizi sociali non tengono conto che quando un bambino Mh. cresce, la ribellione cresce. Certo, è normale. E purtroppo c'è la voglia di libertà, la voglia di vivere, Sì. la voglia di essere tra virgolette "normali", Mh-mh. tutto. E purtroppo la Mh. ribellione, nel senso buono come Sì, ribellione, certo, certo. la ribellione nel senso buono ha portato Jessica a un incontro che non doveva Sì. fare. Senti, Stefano, ma tu, che rapporti avevi con Jessica, allora, in quel periodo, quando poi è successo quello che è successo? In quel Ricordiamo era periodo febbraio del 2018, quindi siamo tra l'altro a pochi giorni, insomma, dalla dall'anniversario. onomastico, commemorazione, Sì, chiamala come vuoi, so che a me fa male. anniversario. Vabbè. Anniversario. Mh, Allora i miei rapporti con Jessica erano molto sfuggenti. Di persona Jessica veramente mi cercava veramente poco. mh, Capitava via WhatsApp o soprattutto via Messenger, mh. messaggi, Sì, sì. chiamate, quelle cose, anche perché Jessica col cellulare cambiava spesso numeri, spesso vendeva i cellulari per riuscire a tirare Certo, avanti. Non certo. si capiva bene che non ho mai capito bene che cosa facesse. Molte parti della sua vita di quell'anno precedente mi sono nascoste, non le so. Mh. Sta di fatto che, Ehm, Jessica a un certo punto viene a contatto con questa, coppia, questa famiglia, se Purtroppo vogliamo dire. Jessica fa un errore su Facebook, Eh, ragazza tutto fare, alla cerca pari, cerca, lavoro. certo. Esatto, mette un post su Facebook in cui cercava lavoro, dog sitter, Sì, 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 sì. assistenza anziani e Certo. tutto. Viene contattata da quella persona lì, scusami se non faccio il nome, Che tra l'altro, dobbiamo ehm dirlo, purtroppo per te, poi lo spiegherò meglio bene tutto il fatto e chi era. Era un tuo, diciamo, tra virgolette, "collega di lavoro", anche se aveva avuto problemi, insomma, cioè lavorava sì, per anche l'azienda se dei devo dire mezzi la pubblici di verità, Milano. Mh, In ATM come conducenti siamo sì, 8000, certo, certo. onestamente non conosco Eh tutti, beh, però ovvio. purtroppo era un mio collega. Purtroppo. Va bene, quindi, lei accetta di cioè accetta la loro ospitalità in cambio poi di piccoli lavori domestici, cioè un po' un ragazzo alla pari, come, Esatto, esatto. ovviamente nessuno avrebbe immaginato quello che è successo. Arriviamo quindi al periodo in cui lei accetta questa ospitalità. All'inizio, diciamo, può sembrare tutto normale. Ehm, Senti, lei ha denunciato però delle molestie. Quando e se tu perché Sì, tu poi hai saputo dopo ovviamente. no, la problematica è questa, che Jessica è uscita da quel pronto soccorso dopo quella molestia senza fare Ah, nessuna e denuncia. quando è successo? Probabilmente la settimana La prima. settimana prima. Beh, però Io ti dico tutto a spanne, certo, sì, non vabbè, ho ma non è chiare le importante, non è date. ma scusa un attimo, non è d'ufficio? No, perché ai tempi non c'era Eh, ancora la legge sul il come si codice chiama, rosso. fiocco rosso, codice rosso, esatto. Sì, sì. C'era Vedete? ancora per pochissimo tempo. Quindi quando i carabinieri sono intervenuti, hanno visto una situazione, Mh, ehm, tranquilla sul momento, lei ha preso, è certo. andata al pronto soccorso, è stata lì, poi sembra che in quell'ospedale, Garlaschi l'abbia richiamata e per qualche motivo che non saprò mai è tornata in quel luogo. Non lo so, probabilmente in casa c'era ancora il suo cane, che mi Certo. risulta abbia dato in adozione 3 giorni prima dell'evento. Mh. Che Quindi forse l'avrebbe probabilmente salvata. Lei era tanto amante dei cani e abbiamo anche delle quindi fotografie. Mh, probabilmente è stato per salvare il mh. cane, probabilmente è tornata di là. L'altra cosa che non ho mai capito, in quella casa di Jessica i carabinieri non hanno trovato nulla. Mh. Non c'era nulla, Beh, come se avesse già portato via le mh, sue cose prima e se ne dell'evento. volesse andare. Allora, ti fermo un attimo perché sento un ritorno, boh. Allora, qui
Sento, non so se i radioascoltatori lo sentono, ma io sentivo un rito allora, Alessandro Garlaschi, ricordiamo, quindi aveva 39 anni allora, un precedente per stalking addirittura nel 2014 e di mestiere faceva il trambiere. Anche se era stato licenziato, poi riammesso dopo aver vinto una causa di lavoro e infine sospeso per una serie di incidenti non meglio identificati. Non era la prima ragazza che la coppia, cioè lui con la moglie, ospitava in casa. La notte del 7 febbraio 2018 la moglie di Garlaschi va a trovare la madre che abita in un a Segrate, mi sembra, perché ero andata anche sul posto io, e li aveva lasciati solo. Non sappiamo se scientemente, non lo sapremo mai perché si è anche indagato su quello, mi ricordo. Secondo Alessandro succede che lui e Jessica litigano per la visione di un film, ma questo, ripeto, è la sua versione, la prima versione che lui dà, e quindi poi lui la colpisce, poi, preso dal panico, la mette in un borsone, probabilmente perché voleva, disfarsene, ma non ce la fa, insomma scende giù il mattino dopo, in portineria e dice: "Ho una ragazza uccisa in casa, chiamate i soccorsi, chiamate aiuto." Naturalmente questa è la sua versione. La versione che poi verrà, ovviamente che, verrà codificata e passerà nella sentenza, è che invece lui aveva tentato un approccio sessuale anche di tipo abbastanza spinto, violento, sicuramente Jessica aveva rifiutato e lui l'aveva uccisa, al punto che ha infierito 85 volte. Scrive il GIP ai tempi già, perché il GIP capisce subito che il movente è sessuale, quindi, la versione di Garlaschi non convince fortunatamente già subito, infatti lui viene subito fermato e il GIP scriverà che si è reso autore di un gravissimo delitto, ha agito con determinazione, atteso il numero di fendenti inferto alla vittima, con lucidità. Ha gestito la fase successiva rimanendo presso l'abitazione alcune ore, ove ha inizialmente tentato di cancellare le prove del delitto e pensato di occultare il cadavere della vittima e di disfarsene, come riferito dallo stesso indagato. Dunque, Stefano, cosa ricordi, di quel giorno, cioè del momento in cui tu hai saputo cos'era successo? Come l'hai saputo? L'ho saputo tramite un collega che mi ha scritto: "Ma Jessica mi ha scritto su WhatsApp: "Ma Jessica Faoro è tua figlia?" "Sì, perché?" "Guarda Milano Today." Io ero Cioè, già al lavoro, l'aveva letto alle mh. erano le 11 guarda, onestamente non ti so dire l'ora, comunque Cioè, sul comunque non l'hai pomeriggio. saputo dall'investigatore, l'hai saputo, No, dai nel giornali. momento in cui gli ho detto: "Cristo santo", scusatemi il termine, Milano E Today, direi mandami il link, m'ha mandato il link, io partivo da Gessate, ho letto pian pianino quel robo lì, son partito, ho chiamato i miei certo, responsabili e gli ho certo. chiesto: "Tiratemi giù da questo treno per favore. Sì, sì. Io faccio il macchinista, guido sulla linea verde di Milano." M'hanno detto: "Ma perché Stefano? Che cosa Ma succede?" "Mi hanno ammazzato una figlia." "Oh cazzo." Dopodiché a gobba mi hanno tirato giù dal treno, ho chiamato la polizia e m'hanno detto: Mi scusi se non l'abbiamo avvisata noi, ci scusi per l'inconveniente." E perché non Ci avevano dicono avvisato loro? non ho idea, probabilmente troppo casino, Mh. troppo non lo so, non ho idea. Lì in via Brioschi c'era un casino infernale, presumo che Sì, qualcuno ricordo. abbia cercato anche di massacrare Garlaschi. Certo. Ci dica dov'è che veniamo a prenderla. "No, ditemelo voi dove devo venire." Prendo il motorino e vengo di là. "No, assolutamente no, deve venire con noi." "Guardi, venitemi a prendere a Famagosta." A Famagosta sono arrivato a Famagosta, c'erano la polizia, mi fanno: "Ci scusi per il veicolo con cui siamo venuti, ma avevamo solo quello. La portiamo noi." "E il motorino e tutto?" "No, dobbiamo portarla noi." M'hanno messo su un'auto, quella per i carcerati con le grate, e m'hanno detto: Ci scusi, questa avevamo." M'hanno portato a Moscova e lì m'hanno spiegato quello che era successo.
E la tua ex moglie quando l'hai vista? Non mi ricordo, penso che fosse stata chiamata prima di me, penso che fosse arrivata prima di me. Mh. Io l'ho vista e sentita i giorni dopo. L'errore madornale è stato il non interessarci insieme dei nostri figli. È incredibile. Come È in faccio a spiegarti? Sì, Se una coppia si separa, si devono ricordare che loro possono far quello che vogliono, ma i figli son solo loro. E l'ho capito adesso, è terribile. capito? Mh. Però per fortuna c'è stato un processo, veniamo al processo, che si è concluso nel 2021 con la definitiva condanna all'ergastolo. Garlaschi ha avuto 3 processi in cui non hanno cambiato una virgola, Sì, non sì, hanno fatto che dire. Alla Cassazione hanno sì, usato una frase che il significato sì, italianesco: "Che cosa siete venuti a fare qua? Garlaschi resta dov'è, punto e sì, basta". sì, sì. Senti, tu l'hai seguito il processo, come l'hai seguito? Con quale Io animo? l'ho seguito di presenza Sì, in tutte e 3 le udienze, mi sono fatto anche il viaggio fino a Roma, perché la per la Cassazione Cassazione, sì, certo. è a Roma. Garlaschi è venuto solo alla prima udienza, avrei tanto ce l'avevo a 1 metro, Eh, peccato che c'erano 4 della penitenziaria che facevano paura, 1,90 m con 1 metro di spalle, per enormi, forza mai visti Stefano, così. per forza. Erano tutti i carabinieri e la polizia intorno, solo il figlio ha reagito e l'hanno scortato fuori. Cioè tuo Ha spaccato figlio? Il fratello di sì, Jessica? Mh-mh. ha spaccato un muro in cartongesso, ha tirato un pugno sul muro, era cartongesso e si è forato. Non lo Ehm, biasimiamo Stefano. no, No. no, io Garlaschi ce l'aveva a 1 metro, l'avvocato che mi teneva e che mi diceva: "Sta buono Stefano", purtroppo non si poteva far nulla. Però c'è stata giustizia? Cioè tu senti nei tuoi Nì, mh, la legge italiana per i diritti sull'uomo, l'ergastolo son 30 anni, 30 anni con lo sconti di sì. pena che son 5 anni, 25 anni il signorino è fuori. Io purtroppo, preferirei una legge stile americano, senza cattiveria. Sarà sbagliato, Se dite è quello che ergastolo, è volete. ergastolo. No, ma cosa ce lo teniamo a fare un uomo del genere? Niente lavori forzati, niente pena di morte. Fra 25 anni quello è fuori ed è libero di fare ancora una cosa del genere. Garlaschi non cambierà. No, certo, No, lo non sappiamo. cambierà. Io le sue storie delle chi prima di Jessica è entrato in quella casa. Mi hanno contattato, me Ah, l'hanno detto, okay? quindi lui non era la prima volta. No, Mh. no, no, io poi ho guardato tutte le vendite che faceva online di oggetti sessuali o quelle robe lì. Sì, sì, sì. Liberissimo di farlo, poi contattava per venire a casa, fare le fotografie, fare questo, fare quello e la gente scappava. Jessica, non so il perché, ha esitato un attimo di più ed è successo quello che è successo. Probabilmente non aveva alternativa, non sapeva dove andare, non voleva chiedere La aiuto a gius voi. la gius lo so, era molto, come si dice, indipendente, non Sì. voleva far vedere che aveva bisogno. Mh, In tanti messaggi lei non ha mai chiesto direttamente aiuto. Se li rileggo adesso io quell'aiuto lo vedo sui puntini, non so come spiegartelo, si leggono i messaggi, si leggono le parole e non si riflette e finisce lì, okay? ascoltatelo questo papà perché veramente Un messaggio che mi viene in mente: "Questo è il mio numero papà, se hai bisogno cercami". Uno lo legge e dice: "È il numero di mia figlia, se hai bisogno cercami". Lì sul momento dici: Io non ho bisogno e poi anche se avessi bisogno sei una ragazzina, non puoi aiutarmi. Se hai bisogno cercami, rigiralo. Ho bisogno, sì, cercami". sì, sì, L'orgoglio, sì, io me la cavo, mi arrangio da sola, non ti sì. preoccupare papà è tutto. Poi sarò malato io adesso che vedo le cose in un altro modo, però io la penso così e mi sto massacrando.
non riesco a perdonarmi. Vabbè. Senti Stefano, Jessica aveva anche un fratello, giusto? Invece come Ha un fratello. ha un fratello. Suo Sì. fratello come ha vissuto poi questa storia, e Fratello ha chiuso completamente la storia. Se solo nomino Jessica o se sa che sto facendo questa trasmissione, mi dice che sono un deficiente. perché? Lui non ne vuole, naturalmente non è che non gliene frega niente, Certo, nel senso, la sua difesa è quella. ha metabolizzato in un altro modo, diciamo. Mh, possiamo dire. quello. Mh. Vi porto a conoscenza che Marinaro già lo sa, ogni tanto il Garlaschi mi scrive Sì, sì, dalla adesso ne prigione. parliamo. Adesso facciamo un minuto di pausa tra un attimo e poi ne parliamo. Va bene, Facciamo un minuto di pausa. ok, grazie. E come funziona il minuto di pausa? In quanti ti promettono trasparenza, ma alla fine ti ritrovi sempre con la bocca chiusa e non puoi dire quello che pensi? Radio Libertà non ha filtri né censure. Ascolta la gente e parla come la gente. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Okay, era proprio una pausa velocissima. Ok, Proprio allora l'altro particolare per non sì, denigrare lo Stato italiano, Garlaschi ha avuto il massimo della pena che vale per l'Italia. certo, certo. Certo, Purtroppo non è quella che a me soddisfa, ovvio, solo questo. ovvio. Senti, quindi, io mi ricordo, mi sembra il 2023, che c'eravamo sentiti perché lui ti aveva scritto dal carcere. Cosa ti ha scritto? Allora, esattamente le parole che usa non me le ricordo, in quanto ha un modo di scrivere un Mh. italiano peggiore del mio, mettiamola così. Vediamo se le trovo io che poi le Io mi ricordo semplicemente che lui insiste che non è stato lui e chi è stato? e però ha avuto lo sconto, il rito abbreviato, come si chiama, con uno sconto Mh, perché ha confessato. Dice che non è stato lui, mi manda di continuare a cercare la verità, che lui è svenuto in quell'appartamento dopo i primi fendenti, che certo. confessa i primi 3, e secondo lui qualcuno è entrato in casa e ha continuato il lavoro. E da una parte gli dico ormai è chiusa lì, Certo. le registrazioni della polizia, tutto quello che hanno fatto, lui era colpevole. Dall'altra il dubbio mi viene. 85 fendenti, non meno di 85 fendenti, perché lui ha cercato di dargli fuoco a Jessica. Questo Lo so, parte lo so, lo so. Infatti poi ok. parleremo di un altro caso, dopo alla fine ti chiederò cosa ne pensi, proprio perché parleremo di un caso simile. 85 fendenti sono tanti da dare a una persona, sono almeno Mh. 5 minuti con le pause e si fa fatica. Cioè io me li son girati su Google, notizie su queste cose. No, vabbè Già Stefano, stai tranquillo. Si chiama già overkilling. Esiste. vabbè, comunque io non son Non convinto ci sono che ci dubbi. fosse solo lui in quella casa, No, però ecco, purtroppo altre tracce non ce n'erano, appunto, appunto. non ce No, n'erano. comunque, io credo che ci fosse solo lui e sicuramente l'ha fatto Le da sue però le sue magari, nel secondo momento, cioè nel momento di ripulitura o tentativo di ripulitura, magari non era solo, ma non sicuramente con un fantomatico killer, con qualcuno magari che No, conosceva. allora, un testimone di dove abita la sorella, moglie di Sì. Garlaschi, mi disse che aveva incontrato alle 7 di mattina la moglie Sì, rientrare mentre certo, lei mi usciva per andare ricordo, al io lavoro. ero andata sul posto, avevo tentato di Okay, parlare con lei, ma lei non mi volle parlare, mi ricordo. perfetto. Quel dubbio, Certo, è rimasto.
capisco. Sì, È rimasto. Io non credo nell'innocenza di questa moglie e sorella, sì, siamo anche capiti. perché poi io ho avuto altre testimonianze in cui fa pensare quasi che Garlaschi fosse l'elemento debole nella coppia, Mh. che chi comandava nella verità fosse lei e che lui fosse come un sottomesso. Non so se c'è un termine per Ho spiegare capito. questo, Sì, lei la narcisista manipolatrice e lui il manipolato. Può capito? essere una lettura. Mh. Però io non posso dimostrare questo, No, non ho certo. modo, ormai è chiusa lì, Certo. uno c'è e se la passa lì, Mh. anche se sta meglio di me, perché adesso è al carcere qua di Milano, quello VIP, com'è che si chiama? Bollate. Il carcere di Bollate. Perché? Perché lì gli fanno firmare ai detenuti seri Lo so. un foglio che non li devono toccare, perché lì i detenuti seri sono vicini a uscire, a parte qualche schiribizzo di qualcuno, in teoria non li toccano. Ogni tanto a qualcuno gli salta Mh. il grilletto. Lo so chi c'è lì insieme a lui. Senti Stefano, adesso facciamo veramente il minuto di pubblicità e poi torniamo Come però lo su questa sai? cosa. Chi c'è lì con lui? Come lo No, Ah, in quella sezione c'è generale, c'è anche Alessandro Impagnatiello, c'è Massimo Bossetti, c'è, Alberto Stasi, c'è Salvatore Parolisi, ci sono tutti sì, questi. Okay. se mi facessero una cortesia Mh. ogni tanto. Eh. Vabbè, quella è la mia speranza, eh. Ci sentiamo tra un minuto adesso veramente. Per la tua pubblicità visita il sito radiolibertà.net. Coming Soon Radio, quotidiano di informazione cinematografica. A marzo, E lo sbirro diventa gangster. il film più adrenalinico dell'anno Tu non sei un killer, io sì. arriva solo al cinema. Andiamo! Sei pronto? Ci puoi scommettere. Gerard Butler, nella tana dei lupi 2, Pantera, Nessuno può fregarmi. dal 6 marzo al cinema. A febbraio, Va tutto bene, signora Darcy? Oh mio Dio, sotto quest'albero crescono uomini. Bridget Jones ritorna Piccolo Darcy, che si dice? per un ultimo capitolo. Bridget Jones, è ora di vivere. Ti ho messa su Tinder. Bridget Jones, un amore di ragazzo, dal 27 febbraio al cinema. La critica è unanime. A Real Pain è uno dei migliori film dell'anno. Io e Dave siamo cugini. Nostra nonna era di qui, così Dave ha pensato a questo tour polacco geriatrico con voi, brave persone. Candidato a 2 premi Oscar. Gli voglio bene e lo odio e vorrei essere lui. A Real Pain, dal 27 febbraio solo al cinema. Paddington, c'è una lettera per te dal Perù. Zia Lucy è scomparsa. Devo trovarla. Per salvare la sua famiglia È partita per un qualche tipo di missione nella giungla. dovrà riscoprire il suo lato selvaggio. Ma l'Amazzonia è piuttosto enorme. Dobbiamo provare. Con la voce di Francesco Mandelli, Strada sbagliata! Paddington in Perù, dal 20 febbraio al cinema. Dal regista di Perfetti Sconosciuti. Ti ha fatto strano l'invito a casa? No, Edoardo Leo, Pilar Fogliati, Emanuela Fanelli, Maria Chiara Giannetta, Claudia Pandolfi, Vittoria Puccini, Marco Giallini, Maurizio Lastrico, Rocco Papaleo, Claudio Santamaria. A te non piacerebbe spegnere il cervello? Follemente, un film di Paolo Genovese, dal 20 febbraio al cinema. Porta con te ovunque Radio Libertà. Scarica la app per smartphone o tablet dal tuo store o dal sito radiolibertà.net. Cosa aspetti? Eccoci tornati a Giallo Radio Club. Oggi stiamo raccontando la storia di Jessica Valentina Faoro, uccisa con 85 coltellate dal tranviere Alessandro Garlaschi, condannato all'ergastolo e oggi appunto nel carcere di Bollate, come ricordava il papà di Jessica che è ospite con noi, Stefano. Stefano, allora stavamo raccontando di queste lettere che ti manda lui, ti manda queste lettere, ma ti chiede perdono? Ti chiede scusa? No, non è stato lui. Ah, lui dice che non è stato lui e quindi non chiede perdono. Ma No. Mh. Tu non hai mai risposto immagino. No, io mi sono esentato da scrivere da rispondere a Certo. Garlaschi, anche perché è inutile Sì. iniziare un discorso con che non va a finire da nessuna parte. Tutto quello che lui mi scrive
dalla polizia è stato analizzato Certo, e certo. quindi non ci sono ulteriori elementi per cui No. vi posso dire hai ragione, c'è da andare a vedere anche questa cosa. Ma se lui ti chiedesse un giorno perdono, tu lo perdoneresti? Non sono in grado, mi dispiace. Non ho quel credo divino del perdono. Ci Sì. penserà Bravo. Dio Credo se anch'io sia. che non siamo noi che dobbiamo perdonare, tanto meno un padre a cui Chiedo scusa a chi sta ascoltando sulle mie idee di non giustizia, sulle mie idee di pena di morte, di lavori forzati, di non perdono, ma mi spiace, sono passati 7 anni ed è come il primo giorno. Io immagino, non sono in grado, immagino. mi dispiace. Senti Anzi, il pericolo mio peggiore è che fra 15 anni si presenti sotto casa mia. addirittura. Spero di essere solo io, perché in galera ci va un settantenne. Perché se per sbaglio c'è mio figlio, lui è molto più pericoloso di me. E lo vedo, lo sento. Va in galera un quarantenne e non mi sembra giusto. No. Senti, Stefano, però io ho visto insomma che in questi anni, tu hai fatto comunque un percorso, anche se è difficile, un percorso diciamo di più che, recupero di quello che hai dentro, del dolore, ma di attraversamento del dolore magari, legandoti ad altre persone, ecco, a chi, è impegnato magari in questa battaglia. Sono anche cambiate tante cose, l'hai detto tu prima, no, il codice rosso ha anche, acceso delle sensibilità diverse dal punto di vista anche giuridico, nella formazione degli operatori, delle forze dell'ordine, Il discorso anche dell'affido condiviso. ecco anche quello. Diciamo, sta cercando di parificare il ruolo del papà al Mh-mh. ruolo della mamma e noi siamo indietro purtroppo Sì. dal punto di vista legislativo. Sì. Cioè, quindi stai facendo diciamo che quest'impegno, ecco, questo impegno contro la violenza di genere, se ce lo puoi raccontare questi anni, chi hai incontrato, cosa hai fatto, a quanto ti è servito? Allora, innanzitutto io parto con l'idea che Jessica non deve morire dentro di me, perché la sua storia può essere utile Ecco. per qualcun altro. Ho avuto la fortuna all'inizio di essere contattato da Mara Venuto, Mh-mh. una scrittrice, una poetessa del sud Italia, non mi ricordo neanche il luogo esatto, e che mi ha chiesto se potevo raccontargli qualcosa di Jessica perché voleva scrivere un monologo affinché Jessica non fosse dimenticata. Ho consentito, Sì. gli ho raccontato e le sue amiche hanno raccontato anche loro a Mara più o meno chi era Jessica e cosa era successo, ed è nato questo monologo. E poi sono stato contattato da altre persone, onestamente c'è Alessandro Piccinocchi di un'associazione qui vicino a Milano, verso Cornaredo, credo. Sono stato contattato da Milton Fernandez, anche lui uno scrittore, e grazie a qualche associazione siamo riusciti a rendere, come si dice, a Far parlare eseguire questo monologo. Ah, okay, sì, certo. Abbiamo trovato un'attrice, Sara Macchi, Mh-mh. che interpreta Jessica, che è abbastanza brava, anzi è brava, abbastanza brava perché non è Jessica purtroppo, ma me la ricorda tanto. Purtroppo. E io non ho fatto tanto, sono stato contattato da queste persone e ho accettato. E vorrei che questo monologo trovare appunto altre, siccome ha un costo. Non me lo dire, sono anch'io nella stessa barca col mio monologo a tutte le Giulie e ai bambini senza nome, sì. E quindi vorrei riuscire a continuare a divulgarlo. Hai ragione. Come si chiama il titolo? NN. Purtroppo il titolo è brutto perché significa figlia di nessuno. Dovete cambiare il titolo. Un consiglio: dovete cambiare il titolo.
No, perché non è Sì. sbagliato. Mh. Purtroppo non è sbagliato. Ma Purtroppo Jessica è rimasta sola. senti, Jessica aveva anche un fidanzato, qualcuno, un amico? Ecco, quella è l'altra parte sbagliata dei ragazzi e purtroppo i ragazzi soli, il primo elemento che reputano valido Certo. e che lo vedono con gli occhi dell'amore, della gioventù, lo frequentano. E una parte delle colpe è anche di questo ragazzo che io avevo conosciuto un paio di volte, l'avevo visto, penso io a Jessica, l'aiuto qua, e io a Jessica la chiamavo in maniera brutta: quando smetti di fare la randagio? È brutto, ma lei aveva scelto la libertà in quella maniera. Sperava che era tutto, ma è giusto, era una ragazzina, sognava e sperava. Sì. E secondo me ce l'avrebbe fatta, perché di male in lei non c'era quasi nulla. Certo. Purtroppo, Aveva questo ragazzo e lui l'ha portata con sé nella vita di strada. Inteso. Io purtroppo ne vedo tanti, lavoro sul trasporto pubblico, quando vai in giro in metro li vedi questi poveri ragazzi. Ecco. Che magari chi li aiuta ci sarebbe anche, ma loro non vogliono quell'aiuto, non vogliono una comunità, non vogliono una sbarra, vogliono il poter gestirsi la vita in maniera normale, con una casa, un lavoro, però non hanno più nulla, nessuno li Senti, vede. Jessica cosa sognava, che tu sappia, non so, cosa voleva fare da grande? Qual era il lavoro che avrebbe Sognava cantare, sognava il teatro. Ah sì? Ah. Aveva per sua dotazione, era, oltre ad essere una ragazza carina, Molto bella, possiamo era dirlo. educata, non era stupida, No. era testarda, punto dolente, era orgogliosa, punto dolente, era brava a nuotare, cioè lei sapeva nuotare senza aver mai fatto un corso, come faccio a spiegartelo? Era qualcosa di fenomenale, in acqua, e aveva una bella voce. Se tu vai su YouTube li trovi anche dei video, sono stati anche mandati in onda. Quindi avrebbe voluto cantare o Sì, avrebbe voluto cantare, io cercai di iscriverla a una scuola di teatro, però poi è fuggita come il suo solito. Sì, non è riuscita ad essere costante, ecco, in questo impegno. Perché gli piaceva la libertà, gli piaceva il sogno, ma chi non ce li ha? Il problema è che Jessica nella sua educazione non c'era una casa, non c'era un punto fisso in cui doveva tornare. E quello è lo sbaglio che non è dipeso da me, ma da chi è intervenuto dopo di me. Purtroppo loro si affidano a delle leggi molto retro, le eseguono e sono a posto, la coscienza zero. Però io ti posso dire, Stefano, che purtroppo abbiamo visto tante donne, se riesci a spegner la radio perché sentiamo il ritorno. Abbiamo visto tante donne essere uccise da esseri immondi come Garlaschi in questi anni, tante ragazze, che non hanno avuto comunque la storia di Jessica. Sì, forse qualcuna un po' simile, ecco, penso a Pamela Mastropietro, ma tante altre invece erano tranquillamente a casa, cioè sono state uccise dal proprio compagno. Quindi, non devi fare colpa, cioè non devi dar la colpa solamente a tutta quella vicenda. Purtroppo qui, cioè l'assassino è lui, punto. E, impedire quello che è successo, a parte che non si può tornare indietro, ma, solamente non andando, cioè a vivere lì, sarebbe stato possibile, però, purtroppo non ti sei Qualcuno, mh. io so che Jessica aveva contattato i servizi. Ecco, questo già è diverso. Aveva contattato i servizi, non ho un posto in cui stare, potete aiutarmi. Il problema è un altro, lei era diventata maggiorenne. Certo. Non aveva firmato un prosieguo amministrativo, sempre per orgoglio. Ad Andrea ci ho messo 6 mesi a convincerlo a firmarlo, per grazia di Dio c'era Perché una si persona. fa, quindi quando si fa il prosieguo amministrativo Si arriva ai 21. Mh-mh.
Ho capito. Però anche lì uno Stato che deve proteggere i suoi cittadini, che dice fino a 18 anni io ti devo proteggere, di 18 anni un giorno arrangiati, per Sì. me tu sei a posto, se non mi contatti più tu sei a Sì, sì, posto. sì, sì. Purtroppo non dico che non funziona mai, che falliscono sempre, dico che purtroppo ci sono degli operatori che al di là dell'aver troppo lavoro, al di là di non aver voglia, al di là di non essere preparati, cioè tante scuse, hanno finito il loro orario di lavoro, pigliano e se ne vanno a casa. La legge è quella, io ho eseguito questa, hai bisogno di una casa, scriverò a chi di dovere, ma poi non mi interessa, ci sono delle situazioni Ho che capito, sono pericolose. ho capito. Sì, bisogna un Io po' quello forse dico. ma tu ti sei mai non lo so, ti sei mai confrontato con loro dopo, uhm, oppure hai preso dei provvedimenti, non so, fatto degli esposti o hai parlato con qualcuno di questo? Gli va contro, perché come ti ho detto hanno fatto quello che la legge prevede. Certo. A livello confrontato con loro, quella che era venuta dopo l'assistente che non ha fatto nulla per 10 anni, con l'Andrea mi ha aiutato tantissimo, ha provato anche con Jessica, ma ormai Jessica era sfuggente. Con Andrea hanno avuto una pazienza molto più grande, soprattutto perché era il fratello di Jessica, morta. Certo, Quindi certo. hanno avuto un occhio diverso, un Dovevano aiuto farlo, sì. diverso, una casa cioè l'hanno aiutato con la casa, lo stanno aiutando adesso e tutto. Hanno avuto un comportamento molto diverso. Mh-mh. Quella di prima invece no, non si preoccupava. Si preoccupava soltanto quando Jessica era minorenne e fuggiva. Contattava me, ci aiuti, mi dia una mano, qua, là, in su, in giù. Quando era tutto a posto il signor Faora era un perfetto fallito. La colpa per quell'assistente è mia. Certo, certo. Per quello che ho fatto e che è successo durante il divorzio. Sì. Ma Jessica aveva 8 anni, è morta a 18. In quel 10 lasso anni. di tempo di 10 anni chi c'era? Chi era responsabile? Sempre io, per la legge, responsabile su certe cose sono sempre io, il genitore. Non i servizi sociali, il genitore è responsabile. Jessica prendeva una multa su un autobus, la pago io, non il servizio. Questo è un esempio stupido, Sì, sì, non sì, il sì, servizio ho capito. sociale. Il responsabile sono sempre io, che però non posso amministrare Jessica. Mandate Jessica a fare nuoto, per favore. Quest'anno non ci riusciamo, l'anno prossimo Ho capito. Jessica non ha più fatto nuoto. Certo. Io insistevo sullo sport, perché Bravo, bravo. per me è Sì, educazione, significa conoscere assolutamente. delle persone che ti Assolutamente. portano su una strada, che Sane. non è la esatto, che non è la strada che conosciamo. Sì. Non Quindi è mai stato fatto, diciamo che capito? c'è da mettere mano un po' a questo settore nei comuni in Italia, anche nel grande comune di Milano. Soprattutto fa acqua da tutte le parti, perché siamo tanti, ci sono tante problematiche e tutto. Loro sono in pochi, non hanno gli strumenti, non hanno i finanziamenti, tutte le scuse che vuoi, però quando io ti ho chiesto aiuto, tu eri più bravo di me a fare le cose. Mh-mh. C'è tanta rabbia ancora in te, Stefano, no? Ma guarda, io non te le posso dire certe cose via radio, ma io c'ho il mio elenco di chi vorrei uccidere. No dai Stefano. Io non ho detto che lo faccio, posso pensarlo, posso Sì. sognarlo? Ma oggi quando pensi a Jessica come la pensi? Come la immagini? Il tempo è fermo, Jessica è lì. Sul mio Facebook c'è una foto, Sì. l'ultima che ho messo, Sì. di dove risiede. Sì. Jessica è lì, sotto 3 metri di terra. Il tempo è fermo lì. Tu guardi quella foto, dal primo giorno ad oggi è sempre così. E tu vai a trovarla o Inizialmente ci andavo tutte le settimane. Adesso, se devo dirti la verità, se vado una volta l'anno è tanto. So che ci va sempre mia mamma. Mia mamma è diversa da me. Io però so che vado a dormire, buonanotte Jessica, e mi Certo. sveglio, buongiorno Jessica. Certo. Lei è con te. Sicuramente. Vivo con una donna che
che, come si dice, non so spiegartelo. Nel senso, qualcuno, in tanti mi dicono lasciala riposare in pace, lasciala tranquilla Stefano. E io non ci riesco. Ci sei ancora? Sì, sì. No, beh, lei è sicuramente in pace Io adesso. ho qua a casa i suoi regali, ho i suoi messaggi su Messenger, su WhatsApp, ho le sue foto, ho le sue cose qui, quel poco che sia rimasto, perché è poco. È poco. Io Jessica la vedevo veramente poco. Il mio rapporto con Jessica, quando in TV io sono stato accusato di aver detto la frase aiutatemi a conoscere i miei figli, qualcuno mi ha detto è spaventoso. Certo che è spaventoso, io non avevo il modo di conoscerli, io ero comandato da qualcuno su come conoscerli, capisci? Non ho avuto modo Sì, sì, il meccanismo è così, io lo conosco perché appunto, ti non ho ripeto, mi sono avuto modo occupata di di queste conoscerli, non ho vicende. avuto modo di spiegare, sbagliavo una parola e era Sì, la sì, fine. sì, lo E so. ne sbagli, quando fai genitore ne sbagli tante. Sì. Una delle mie frasi sbagliatissime con Jessica, una volta l'ho incontrata con Alessandro e gli ho detto Jessica non ti aiuto più finché non torni indietro. Quella frase non ti aiuto più mi pesa. Io volevo Era una dentro di me, provocazione di un papà ad una figlia, cioè comunque. torna indietro per favore, gliel'avrò detto tante volte, ma lei era così. Sì. Sì. Mh-mh. Senti, Comunque te l'ho detto, leggete bene i messaggi, pensate bene a quello che sì, dite, ponderate le parole. Lo so che è difficile farlo, però se chi mi ascolta ed è un genitore lo fa, forse un esame di coscienza se lo fa anche lui dentro. Sembrano cazzate, grazie sembrano perché, stupidate. cioè questo è detto da te, è fondamentale, no, vorrei ricordare l'ultimo messaggio di Jessica sui social, che era un aforisma di Charlie Chaplin: "Un giorno senza sorriso è un giorno perso." Per farvi capire chi era Jessica, no? Comunque col sorriso, credeva alla vita, cioè era pronta alla vita. Ha incontrato sulla sua strada, una persona sbagliata ovviamente e poi con tutte le conseguenze. Senti Stefano, prima di chiudere volevo chiederti proprio un commento. In questi giorni è uscita la motivazione della sentenza per l'omicidio di Giulia Tramontano, che è una storia che mi ha molto colpito. Anch'io ho scritto un monologo, diciamo ispirato a Giulia e a tutte le donne incinta uccise dal proprio compagno. Ecco, tu cosa provi quando vedi che succede di nuovo e soprattutto qui vicino a noi, magari a una ragazza come Jessica, cioè Giulia, può essere Giulia, l'altra Giulia, Infatti il papà di Giulia, anche se non credo che sia in Italia, penso sia in Olanda o da qualche parte di là, ce l'ho come amico su Facebook, No, ma quello non lì è penso il sia. papà di Carol Maltesi, sì, Ah no, sì, ho sbagliato. Giulia invece. Giulia Tramontano, quella incinta. Allora ho invertito le cose. Vabbè, No, insomma, vabbè, comunque io cerco, in generale. avevo contattato anche, ma non mi hanno mai risposto, l'ultimo omicidio che ha fatto tanto boom fra gli universitari, uno degli ultimi, la studentessa uccisa dal fidanzato. Ah, Giulia Cecchettin, certo, sì. Esatto, vedi, confondo le cose. Il papà di Giulia Cecchettin non mi ha mai risposto, si è chiuso in sé, ma poi sono una famiglia diversa, una storia diversa, nel senso una famiglia a posto che ha subito un dramma. A posto dal punto di vista economico, poi dopo le Beh, realtà dei comunque rapporti l'assassino si è famiglia. insinuato in una fragilità. In quel caso Giulia aveva perso la mamma, quindi era in un momento fragile. Jessica era in un momento fragile. L'assassino si è insinuato nella sua fragilità. Quindi è uguale, cioè alla fine è uguale. Volevo solo capire, cioè tu cosa provi quando rivedi queste storie? Provi rabbia, o rivivi tutto? Uhm,
speri che finisca, non lo so, credi che possa finire? Allora, l'essere umano lo reputo altamente stupido. Tanto a me non succederà mai. Quindi quindi eppure io vale la stessa cosa, Certo. si ignorano storie, non si ascoltano di quello che succede. Poco prima di Jessica era successo un altro omicidio, quello della ragazza e i 3 marocchini, adesso non mi ricordo. Pamela Mastropietro. Sì. Pamela Mastropietro, Sì. io l'avevo sentita, Uguale. ma ho cambiato canale perché a me non era successo, quindi certo. sì, è una storia brutta, ma non mi interessa, e giro. Non ci facciamo una cultura, nel senso non riusciremo mai a capire che oltre un certo gesto non si torna indietro. No. L'essere umano è veramente stupido. Cioè, se andiamo, è vero che meritiamo di estinguerci, è vero. Cioè, se non riusciamo a capire che il rispetto per la vita degli altri e di se stessi, non andremo mai da nessuna parte. Pronto? Bello, molto bello quello che hai detto. Non so che cosa, come si fa a pensare di togliere la vita solo perché in una situazione più debole della tua, di togliergli la vita perché lo vuoi tuo, ma sto storia del possesso. Bravo. Ma tutto è scritto. Bravo. Ma Cristo Santo, una volta c'era la battuta, ci sono 7 donne, 7 donne ogni uomo. Ma Cristo Santo, ma girati dall'altra. Veramente. Però non ammazzare anche l'altro. No, questo intendo, nel senso, è finita una storia, inizia in un'altra. Ma sì, certo. Questo deve essere, così deve essere. Così deve essere. Poi Comunque Stefano, io credo che comunque anche tu stai piano piano metabolizzando e stai facendo un percorso. Io ti auguro davvero di continuare così perché quello che dici è molto importante. Io credo che la tua testimonianza deve essere anche per te un motivo di vivere, di continuare a vivere, perché è importante, secondo me, per tutti gli altri, quello che hai detto prima. Vorrei chiudere semplicemente, insomma, ricordando il sorriso di Jessica, queste parole bellissime che aveva scritto sui social e poi insomma speriamo di riuscire a venire a vedere questo spettacolo e di poterla Vediamo. ricordare insieme. Speriamo. Ti saluto e Io vi ringrazio per avermi dato la possibilità di far rivivere Jessica. Grazie a te. Grazie a te. E buona giornata. Ci sentiamo presto. Ciao Stefano. Buona giornata. Grazie a tutti e a mercoledì prossimo con un'altra storia. Avete ascoltato Giallo Radio Club. Stai ascoltando Radio Libertà. La tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.